mi chiamo Chiron, ma tutti mi chiamano Piccolo. Vivi con tua madre? La odio. Tu non mi vuoi bene, ma un giorno capirai che io ti voglio bene. A un certo punto dovrai decidere da solo chi vuoi diventare. Non lasciare che qualcuno decida per te. Che fai? Cresci tu mio figlio adesso? Lo cresci tu? Glielo dirai perché quei ragazzi lo massacrano ogni volta. Hai problemi? No, sto bene. No, non stai bene. Lasciami stare. Aspetta, no, devi stare a sentire. Chi, ma? Te? Chi sei tu, Chiron? Per tanto tempo ho cercato di non pensarci. Moonlight è il film più acclamato e premiato dell'anno. Per la critica di tutto il mondo è un capolavoro assoluto e universale. Magnifico e sorprendente. Sono pochi gli attori in grado sia di farci morire dalle risate che di farci commuovere. Oggi ho per voi una classifica di attori, rari esempi di campioni della comicità americana, che nel corso della loro carriera hanno saputo anche farci emozionare e commuovere in ruoli drammatici. E apriamo la nostra classifica con John Goodman al sesto posto. Il simpatico attore lanciato dalla sitcom Pappa e Ciccia, noto pure per la parte del Fred Flintstone in carne e ossa nel film della Hanna-Barbera, ha dimostrato che non è solo un attore comico, con le ottime performance in Come al di là della vita di Scorsese, i cult movie dei fratelli Coen, Il grande Lebowski, Fratello dove sei, A proposito di Davis, o il film premio Oscar Argo di Ben Affleck. Al quinto posto c'è Bill Murray, diventato famoso grazie alle commedie come Palla da Golf, Ghostbusters o Rushmore, ha mostrato la sua vena da attore drammatico in Lost in Translation accanto a una giovanissima Scarlett Johansson. Al quarto posto abbiamo messo Zach Galifianakis, l'ultimo fenomeno della comicità americana, consacratosi con la saga Una notte da leoni, ha subito dimostrato di non essere solo un animale da commedia, grazie alle sue interpretazioni molto convincenti in Cinque giorni fuori e addirittura quasi da Oscar in Birdman. Al terzo posto della nostra classifica c'è un attore che raramente viene associato ai ruoli drammatici, Steve Martin. È uno dei nomi storici della comicità americana, il protagonista di Roxanne, Un biglietto in due, Il padre della sposa, Una scatenata dozzina e tante altre commedie di successo. Ci ha concesso pochi ruoli drammatici, ma uno in particolare in Shop Girl. Tra l'altro film basato sul libro scritto proprio dallo stesso autore. È straordinario, vi consiglio i libri di Steve Martin. Pochi sanno che oltre ad essere una star del cinema è anche un ottimo scrittore. Al secondo posto c'è un altro attore noto principalmente per le commedie molto leggere come 40 anni vergine e Un'impresa da Dio, e che recentemente è stato nominato agli Oscar come protagonista di uno dei film più scuri e drammatici dell'annata, Foxcatcher, una storia americana. Si tratta ovviamente di Steve Carell, un vero talento. Al primo posto non potevamo non premiare un'icona del cinema americano, Robin Williams, diventato famoso grazie alle interpretazioni comiche nelle serie Mork e Mindy, nei film Hook, Mrs. Doubtfire, al doppiaggio in Aladdin della Disney e tante altre. Robin Williams ci ha regalato anche ruoli drammatici indimenticabili come quello in Will Hunt, Ingegno ribelle, L'attimo fuggente oppure Al di là dei sogni, La leggenda del re pescatore, insomma un vero mito, non relegabile naturalmente a un solo genere. Bene, fatemi sapere se siete d'accordo con la nostra classifica e quali sono secondo voi i migliori ruoli degli attori comici nei film drammatici. Ci vediamo prestissimo con nuovi video. Ciao da Valeria.